Buongiorno amici del canale. Ciao! Cos'è? Un disastro. E quando succede questo? Quando si usa una vernice scadente. Meglio ancora, quando guardate i nostri tutorial e poi andate a comprare la qualunque, oppure quello smaltaccio che dice ma sì, quella vende roba che costa cara, io compro questo che costa 4,90 €, 5,90 €, 6,90 €, mezzo chilo e ci faccio 12 armadi. Ti sta molto bene perché quando usi le linee guida Magic Paint e poi dopo ti succede un disastro come questo, ti sta bene. Non è che noi vogliamo farvi la paternale e dirvi che se non fate come vi dico io succede un disastro in tutto il mondo, ma le nostre linee guida vanno bene per le nostre linee guida. Uno smalto, diciamo non di qualità e soprattutto uno smalto di questo tipo non si può utilizzare senza un primer, una base o una cementite, che è il classico vecchio metodo che conosciamo da 40 anni per colorare i mobili. E ricordatevi sempre che anche la cementite spesso e volentieri necessita di una prima carteggiata. Quindi noi andremo a lavorare su questo bel mobiletto che salveremo ovviamente, diventerà sciccosissimo, ma vi serve da lezione. Quando andate in giro trovate vernici che costano molto poco e dite tanto io faccio tutto quello che dicono Elisa e Emma nei tutorial e poi le frego perché compro questa qua che è fighissima, tanto è uguale, sono tutte uguali tanto. Partiamo! Io uso la mia super levigatrice collegata al mio super aspirapolvere con una super grana 80 già usata. Voi usate quello che volete, ma ricordatevi che la cosa fondamentale di una buona levigatrice è 1. I pezzi di ricambio e 2. Una piastra super morbida che non vada a rovinare mai il legno sottostante. Quindi non dite che non ve l'avevo detto. Prima parentesi. Ora carteggio tutto il piano superiore. Perché? Perché c'è legno sotto e voglio portarlo fuori e voglio togliere via tutta questa scrostatura. Nella parte sottostante poi vi dico come recuperare questo pasticcio. Partiamo. Come vedete ho dovuto scrostare. Beh, 1. Mi piace questo colore del legno e quindi lo voglio lasciare per ora a legno grezzo, poi vedremo se fare un lavaggio di colore o altro. 2. Veniva talmente via che non voglio nemmeno pensare che sul piano superiore questa roba possa star lì, anche perché se tu metti Magic Paint su una roba che scrosta, irrimediabilmente, se tu tutti i giorni con urti o altro lavaggi vai a mettere sopra roba, si staccherà. Ora però vado con una carta 120 perché ho usato la grana più grezza per andare a togliere via la vernice, ma io voglio fare attenzione perché non è detto che sotto ci sia legno massello. Probabilmente questo sì, è un piano alto, 1,5 cm di legno massello, ma spesso i mobili, anche anni 60, 70, 80, 90, non sono in legno massello, hanno sopra un film e dopodiché invece dentro c'è l'anima in legno, ma sopra questo film si può anche corrodere con la spugna abrasiva. Quindi attenzione, fate in 2 passaggi, andateci molto piano, soprattutto quando arrivate ai bordi, quando fate questa sgusciatura, perché è lì che vi frega. Ora attacco sotto una carta 120, liscio e tolgo via le ultime impurità. Voilà! Il piano è salvo. Ora andiamo ancora a trattare un pochettino con 2 scalpellini il contorno superiore perché lo vogliamo lasciare a legno e poi iniziamo con il resto. Quindi ricapitoliamo. Elisa, cosa posso fare se purtroppo è stata usata una vernice che si scrosta non di qualità? Beh, ci sono alcuni casi in cui vi direi, ragazzi, scrostiamo quello che si scrosta, dopodiché userete il metodo che vi sto per far vedere io nella parte sottostante del mobile. Ci sono delle volte invece che non si può fare, cioè ci sono dei modi, dei metodi in cui Magic Paint vi salva, ma altri
altri no. La cucina, per esempio, se voi avete usato uno smalto di questo tipo per fare una cucina, non vi consiglio di fare una seconda applicazione con Magic Paint, assolutamente no, perché tanto quella roba si stacca e Magic Paint andrebbe via. Quindi se avete sbagliato, o sverniciate o carteggiate, perché quelle vernici che si scrosteranno sempre e faranno andare via anche Magic Paint. Quindi attenzione a cosa usate. Continuiamo. Partiamo ovviamente togliendo le maniglie, che sono state tolte e rimesse con dei chiodi, cosa che non si fa, dovrebbe esserci la vecchia vitina. Cercheremo di recuperarne una, vero noi, Emma? Sì. Perché nei nostri scatoloni di vite abbiamo sicuramente delle vitine molto vecchie recuperate. Quindi purtroppo, facendo attenzione, cerchiamo di togliere la maniglia senza rovinare ancora di più la parte sottostante, togliendo semplicemente il chiodino. E come potete vedere qua si nota il chiodino. Ora prenderemo delle pinze e lo togliamo del tutto. Iniziamo col primo trucco. No, non è il primo. Abbiamo già truccato e struccato oggi. Cosa facciamo? Non mica possiamo sverniciare tutto questo coso qua. Cioè io non ci penso neanche, perché già lo sto subendo. Quindi voglio dare una base uguale, perché a me in realtà quando ci ho buttato l'occhio la prima volta ho detto sì, cavolo, figo questo mobiletto con questa forma nera, mi piace un casino. E allora voglio farlo Nuit Parisien, ma non mi posso assolutamente permettere oggi di farlo Nuit Parisien in purezza. Perché? Perché ovviamente la base è scrosta. L'unica cosa che noi possiamo fare per fissare la parte sottostante, che è già stata abbata con ABA molte volte e ha già, diciamo, scrostato tutto quello che poteva scrostare, è ora passare la prima mano e magari anche la seconda, vediamo, di Nuit Parisien con all'interno della polvere Magic Star. Che fa la polvere Magic Star? Addensa e in automatico creerà una pittura molto più materica. Questa pittura più materica cosa fa? Va un pochettino a chiudere i buchini di questa pittura che scrosta e in più, in moltissimi punti, andrà anche a incollare alcune zollettine fastidiose. Emma, poi io stendo col pennello 50, tu per favore mi fai gli angolini con il pennello a punta. Sì. Giro questa pozione magica con il pennello perché non voglio sprecare neanche un grammo di polvere o di pittura e vediamo qual è la densità. Io vorrei ottenere una densità decisamente strong, cioè decisamente forte, perché comunque la mia superficie è decisamente irregolare. Come vedete la crema si è formata, come vedete è di una densità bellissima, guardate. E ora coloriamo di nero il nero. Beh, ovviamente il nero Magic Paint non ha niente a che vedere con questo nero che c'è sotto, che è abbastanza tremendo, per la carità. È un nero smaltato freddissimo, invece sappiate che il nero Magic Paint è un nero che ti seduce proprio, perché non è un nero nero, ma ha delle sfumature molto particolari di verde e di marrone, lo dico sempre. Molte persone quando lo provano per la prima volta e non l'hanno ancora protetto pensano che non sia nero. Vi assicuro che è nero, acquisisce il suo colore finale una volta protetto, ma soprattutto vi assicuro che è veramente un bel nero caldo, un bel nero che dà molta soddisfazione. Quindi noi andiamo a colorare tutta la superficie. Allora, come vedete, scrostature? Nessuna. Non ce n'è più. Sembra un mobile laccato alla perfezione, puro, pulito, vero? 2 mani abbiamo dato, giusto? 2 mani date di pittura molto materica perché abbiamo aggiunto la polvere Magic Star. Quindi questa superficie sarà bella, protetta, definita, senza scrostature per tantissimi anni. Vogliamo renderlo più particolare. Certo. Utilizzando cosa, Emma? Un transfer che si chiama Eglantine Elegance. Questo transfer simula la foglia oro, è molto molto luminoso. Faglielo vedere a casa perché non siamo serie oggi. Quindi non lo metteremo tutto quanto così com'è, lo andremo a sezionare per renderlo perfetto per le forme di questo mobile. La cosa bella è che appunto è stato intagliato su una lamina di oro, quindi non è un oro stampato ma è un oro, quindi molto molto evidente. Perché togliamo proprio quella parte, Emma? Spiegaci. Perché questa parte è quella che si congiunge con l'altro foglio. Noi allora la togliamo così possiamo ricongiungerla. Esatto. E avere un disegno anche più grande, più definito.
È importante farvi vedere a casa questi passaggi proprio perché quando uno apre il pacchettino non ha subito bene in mente come trattare questi materiali. Che dici, Emma? Corichiamo il mobilettino così lo mettiamo meglio? Lo tolgo tutto e vedete è molto differente dai soliti transfer perché qua c'è proprio la superficie molto laminosa. Noi andiamo a metterlo dappertutto, vero? Non solo sopra i cassetti. Qua mi piace, la mi piace e la mi piace. Il trucco per metterlo bene ovunque, non solo sui cassetti, è non andare a premere subito dappertutto. Quindi guardate, perfetto, in questo modo, vieni proprio in qua, in questo modo non rischiamo di far appiccicare questo foglio in punti dove non deve. 2 legnettini, uno a me, uno a lei e partiamo. Andiamo ovviamente un pochettino all'interno di queste scanalature perché vogliamo proprio farlo diventare su misura. Io so già che il risultato di questo transfer vi piacerà tantissimo perché è proprio speciale rispetto ai classici transfer oro stampati, lui è proprio realistico. Bisogna essere bravi proprio a plasmare la superficie ovunque, in questo modo, quindi non abbiate fretta e cercate proprio di trasferire bene la parte dorata ovunque, perché è molto delicato e fine. Vi rendete conto che avete appiccicato bene bene tutto quando vedete che la fogliolina si è proprio attaccata alla superficie e quando ovviamente togliete poi via la parte del transfer, guardate, vedete non c'è più l'oro ma rimane il disegno trasparente. Quindi quando diventa così abbiamo attaccato bene il transfer alla superficie. Continuo. E guardate che spettacolo! Ovviamente sul nero si vede tantissimo, lo andiamo a aiutare andando ad attaccare alcune piccole punticine che potrebbero non essere ancora attaccate benissimo e guardate che spettacolo! Bello, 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 bello! Continuiamo, Emma? Sì. Un po' poi anche sui lati, messo in modo fine ma un po' dappertutto. È arrivato il momento di proteggere il nostro restyling prima di un'altra tecnica. Usiamo la cera jasmine, il restauratore, per mettere a nuovo questo bel piano. E perché entrambe? Perché vanno a idratare questo bellissimo legno. Guardate che colore sta assumendo. Lo idratiamo, lo lisciamo, lo nutriamo, lo proteggiamo in modo che sia comunque anche protetto dall'usura. Una bassa usura ovviamente perché non è un tavolo da cucina che viene usato per tutti i giorni per mangiare, è un mobile da ingresso e quindi sarà molto bello al naturale con questa finitura cera e restauratore. Perché c'era il restauratore? Perché il restauratore dona veramente una vellutatezza ancora più esagerata. Il colore secondo me sta molto bene perché è caldo e riprende al 100% il color dorato anche del transfer. Che dici, Emma? Bello, sì. Perché lana d'acciaio? Perché la lana d'acciaio aiuta la cera a entrare ancora meglio in superficie nel legno e a lisciarlo ancora di più. Qui lo lisciamo già un po', così non creiamo accumuli di cera e poi con la lana d'acciaio andiamo a sfregare. Così. Insistete abbastanza, perché questo passaggio vi aiuta anche a risparmiare cera. Perché se facciamo entrare bene il primo strato non c'è bisogno poi di passarne un altro e ovviamente poi la superficie diventa anche vellutatissima. Io devo fregare con un panettino, voilà, guardate che spettacolo. Ora restauratore che come potete vedere dona ancora più luminosità, idratazione, vellutatezza. Questo mobile diventa veramente un gioiello. Dall'essere un brutto anatroccolo scrostato avrete una vernice che starà lì per anni. Certo che Magic Pen non si scrosterà come quella roba che c'era sotto prima, bella ancorata alla superficie sottostante, un transfer che rende la superficie veramente meravigliosa, un legno sopra idratato, un mobile bellissimo. Stesso panno usato per la cera lo usiamo per massaggiare subito il restauratore.
Mi raccomando, se potete passare il restauratore il giorno dopo che avete passato la cera è ancora meglio. In questo modo andate a dare ancora più idratazione e luminosità al legno. È lucidissimo, vellutatissimo, è veramente una cosa meravigliosa. Vellutato, vellutato, vellutato. Emma, tocca. Bellissimo. Bene. Tac. E via. Continuo con la cera sul mobile? Grazie Emma, così proteggiamo il tutto e facciamo vedere che bel colore prende. Voglio sfruttare questa bellissima matericità che mi ha regalato la Magic Star dentro il nero, perché qua c'è questa venatura pazzesca data appunto dalla pennellata materica che ho voluto fare per coprire quello scempio che c'era sotto. Ovviamente non voglio togliere la regalità che ha acquisito il mobile grazie al transfer, ma voglio alleggerirlo in alcune forme. Uso la cera Sweet Milk, la nostra cera bianca, per alleggerire le forme e mettere in rilievo questa bella pennellata. Occhio a non andare troppo vicino a questo transfer, anche se questo transfer è furbissimo, perché non è come i classici transfer che hanno lo stampo su una pellicola trasparente e quindi intorno al disegno si vede il bordino. No, questo transfer è una lamina intagliata, quindi se tu ci passi vicino con la cera non ci sarà uno scalino oltre il transfer e l'effetto finale è veramente molto bello. Guardate. Non vi preoccupate perché come sempre andiamo prima a mettere uno strato un pelino più abbondantino su tutta la superficie per farlo entrare bene dentro i nostri fregi e poi andiamo a togliere l'eccesso. Ricordatevi anche che se mettete troppa cera, se non vi piace, se volete alleggerirlo, vi basterà farlo passando la cera trasparente. Quindi se tu passi la cera trasparente togli l'eccesso di cera bianca. Prendo un panettino in microfibra bello morbido dalla parte del peletto più lungo, lo passo e vado a togliere gli eccessi. Ovviamente non sarà più tanto nero come prima, sarà leggermente più diciamo schiarito, ma soprattutto in questi angolini si vede che si è andata a depositare un po' di cera bianca. Il risultato è molto delicato perché andiamo a mettere in rilievo le venature materiche. Anche questo restyling è finito e ve l'ho ambientato in casa per questo motivo, perché voglio che voi abbiate sempre la connotazione del pezzo in un ambiente casalingo. Qua vedete che alla base c'è un muro più chiaro, questo è clear sand, e un muro addirittura a corteccia. Il pavimento è in legno e quindi anche in una casa con delle fattezze un po' più classiche sta molto bene. Ma mi permetto di consigliarvi il fatto che un mobile del genere può essere anche un elemento di rottura in un ambiente molto molto moderno. Quindi decidete voi. Importante capire come comportarsi con le vernici di tutte le qualità. Ogni vernice ha delle linee guida e se decidete di acquistare quel marchio dovete poi affidarvi alle linee guida di quel marchio. Non usate smalti come usereste Magic Paint perché è completamente differente il tipo di utilizzo. Va bene? Mi raccomando, dove trovate Magic Paint? Sul sito magicpaint.it e potete o acquistarla lì o andare da uno dei nostri bravi rivenditori. Sono suddivisi per regione, trovate quello che vi piace di più. Non cercatela su Amazon o su altri marketplace perché non c'è. L'unico sito italiano che rivende Magic Paint è magicpaint.it. Ciao!